ero preparato. Cuori di amanti risvegliati. Mi dici di poesie nascoste da un quarto di luna sul nostro cielo di amanti agglomerati qui, in questa casa dodecafonica, instabile dimora del Parnaso. E di stelle contate a dismisura in un tentativo d'abbracciare tutto il creato. Mi dici del sorriso d'un fiore delicato, emblema di grazia nella farragine del parco degradato, dell'infinito respiro del mare, aperto sostegno d'azzurro ai nostri itinerari senza mai approdi. Ma la città è un frastuono di pietre e di abbagli. Camminiamo in sostanze corrotte e i nostri passi sono ligi alle orme regresse dei soldati e dei mercanti d'oro falso riciclato dai veleni. Diverremo un solo cuore di buio stasera, tremanti nell'orrore del vuoto, scoloriti d'ogni belletto o vigore d'andare avanti, immobili e chiusi nel nostro grumo di casa. Ma il giorno è finito e nulla è cambiato, né la vita né la morte hanno dato una risposta. Il cielo e le stelle, il mare e la luna, il fiore hanno ancora la forma del mondo, il nome ritrovato nelle ore dei romanzi a meraviglia dei nostri cuori di amanti risvegliati. Grazie.